Adesso vi scopo stronzi. Dove sei puttaniere? Dietro di te tara la succhia cazzi, oh Patrizia porca madonna. Cazzo, io voglio trombare un bel maschio. Schiatta frazio viola. Dio cane. Dio bono, che sborrata. Che cazzo volete falliti? Un coglione mi ha fatta del male. Sto bastardo non mi ha dato un bel pene duro duro. Dai porco dio volevo vedermi un bel porno. Ciao brutte merde, vi scopo uno d'uno. Tu non vali una lira, io sono un pusher. Ma succhiami le palle sudate. Onda di cocaina. Ma che cazzo? Adesso ti sfondo tutto. Io ti inculero fino alla morte. Ora crepa porco dio bastardo infame. Porca la madonna mi hanno quasi ucciso. Dovevi morire bimbo mongoplettico. L'immortaggio di tua madre dio porco. Le dimentico. Puvevi morire bimbo.